Questa ricetta è ricercatissima a casa mia. Fanno a botte per mangiare davvero, se li nascondono, se li rubano, ed è facilissima, talmente facile che quasi mi vergognavo a pubblicarla, però ho deciso di farlo lo stesso, così vi do un paio di dritte su come farle nella maniera più semplice e veloce possibile. E quindi involtini alla salvia con prosciutto e formaggio siano. Si comincia con la carne, in questo caso utilizziamo del petto di pollo, lo sto scaloppando, guardate come faccio, metto sopra una mano, deve stare fermo il pollo, deve stare ferma la mano, solo il coltello si deve muovere, così con la mano sopra sentite dov'è e non vi tagliate, e la tagliate tutta uguale, dovete fare un po' di pratica ma è molto semplice, oppure fate ancora prima, ve la fate tagliare dal macellaio, così non ci pensate più. Usate in questo caso un coltellino flessibile o comunque un coltello lungo. Vanno bene anche le bistecche, le scaloppe di fesa di tacchino oppure quelle fatte con la lonza di maiale. Con le scaloppe piccoline bisogna abbinarle, cioè ne mettiamo due vicine piccole per farne una grande. Non c'è bisogno di incollarle, cucirle, martellarle, graffettarle, basta soltanto metterle leggermente accavallate. Quelle grandi invece le lasciamo singole. In ognuna delle nostre scaloppe ci metto 1, 2, 3 foglie di salvia, va bene anche il prezzemolo se volete. Anche una strofinatina di aglio se vi piace, ci sta molto bene. Poi ci metto una fetta di prosciutto cotto, va bene anche il prosciutto crudo, va bene anche lo speck. A questo punto ci potete mettere qualsiasi cosa, in questo caso ci metto del formaggio dalla fontina normalissima, va bene anche la mozzarella, la scamorza, la provola, ci va bene i funghi, ci va bene i carciofi trifolati, una macchia di pomodoro cotto e origano, mettete dentro quello che più vi pare. E dopo vanno arrotolati, semplicemente arrotolati, non sto qui neanche a fargli le spondine perché sono talmente semplici, basta arrotolarli e lasciarli sull'asse, sul tagliere. Gli unici problemi che si possono riscontrare facendo degli involtini è o che vengano troppo asciutti oppure che si aprano mentre cuociono. Ora risolviamo entrambe le questioni. Allora in questo caso li chiudiamo con degli stecchini un po' lunghi e ne faccio 2 alla volta, così ognuno ha la sua porzione. Due pezzetti a testa, 2 involtini a testa, così non devono litigare. Sono belli lunghi, ma con questi stecconi ce ne stanno anche 3 o 4, invece di fare gli stecchini singoli per ogni involtino. Questo perché? Per far sì che l'involtino non si apra, perché li facciamo in padella, mentre invece se si fanno al forno non c'è bisogno neanche di metterci lo stecchino. Potete farli al forno con sopra un po' di gratin, 10 minuti, 180 gradi sono pronti, ma in questo caso li facciamo in padella perché vengono ancora più morbidi. Servirà un pochino di farina, una bella padella larga, un coriosone in meno, un po' di burro, va bene anche l'olio se volete, però con la salvia chiama il burro, quindi ci metto il burro. I involtini vanno ben infarinati, ma non troppo, altrimenti dopo vi fa le patacche di farina in giro per la padella. Vanno leggermente infarinati e vanno messi nel burro caldo. Si devono rosolare bene a fiamma alta da tutte e 2 le parti, attenzione a non bruciare il burro. Facendolo rosolare bene la carne manterrà al suo interno il succo, vedete com'è bella rosolata, e resteranno quindi molto teneri. Quindi vanno cotti da tutte e 2 le parti in questo modo. Una volta che sono ben rosolati ci mettiamo un bel bicchiere generoso di vino bianco, va bene anche la birra se vi piace, e bisogna farlo evaporare bene il vino perché altrimenti sa di vino crudo, quindi ci vuole un minutino, il vino che cuoce, che quando è quasi asciutto il vino è cotto e quindi non si sentirà più quel sapore aspro di vino crudo. Faccio vedere un trucchetto: burro nella farina che abbiamo usato prima per passarci gli involtini, e ce lo pasticciamo dentro un po' in maniera che assorba dalla farina e poi a pezzettini lo rilasciamo nella padella. Se non volete usare questo sistema potete fare anche un po' di acqua fredda con un po' di maizena. Con gli involtini sciolgo bene il burro e farò quindi una bella salsina densa, se avete bisogno di una salsina densa. Ancora un goccino di acqua per finire la cottura, un coperchio, 5 minuti, non di più, altrimenti vengono troppo cotti e più cuociono più si asciugano. Quando vedete qualche pezzettino di formaggio in giro che è uscito agli involtini vuol dire che l'involtino è cotto anche all'interno. Comunque 5 minuti sono più che sufficienti per fare questi buonissimi e facilissimi involtini di pollo con il prosciutto e il formaggio. Se questo video, questa semplicissima ricetta vi sono piaciuti, lasciate un bel like così il canale cresce un pochino, iscrivetevi al canale se volete e venite qui sotto in descrizione a trovarmi, dove troverete la ricetta scritta bene per esteso e tante altre cose tutte scritte per voi. Ciao a tutti da Gabriele.